Cantare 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 Muscolo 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 Volere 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 Sopra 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 Sognare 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 Cucina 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 Restare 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 Caldo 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 Lento Riposo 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 Cantare Cantare Muscolo Muscolo Volere Volere Sopra Sognare Sognare Cucina Cucina Restare Restare Caldo Caldo Lento Lento Riposo Riposo Abiti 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 Uavo Uavo Solo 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 Ponte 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 Dopo Fortuna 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 Hanadra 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 Nuvoloso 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 Fresco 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 Facile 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 Abiti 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 Uovo Uovo Soro Uovo Solo Ponte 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 Dopo Dopo Fortuna Fortuna Hanadra Hanadra Nuvoloso Nuvoloso Fresco Facile Facile Matita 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 Alunno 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 Vedere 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 Coraggioso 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 Appena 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 Scusa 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 Seguire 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 Eroi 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 Coraggioso Coraggioso Appena Appena Scusa Scusa Seguire Seguire Indossare Indossare Eroe Eroe Leone Leone Cavallo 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 Insegnare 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 maiale jovene giovane braccio braccio marmellata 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 sia zia marmellata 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 maiale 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 giovane maniera giovane braccio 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 marmellata marmellata Zia Zia Stivali Stivali Coniglio Coniglio Pregare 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 Piangere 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 Forbici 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 Pisello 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 Aspro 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 Dentista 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 Bere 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 Aquilone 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 RIGHELLO PREGARE PIANGERE FORBICI PISELLO ASPRO ASPRO DISSEGNARE DISEGNARE DENTISTA DENTISTA BERE BERE AQUILONE RIGHELLO RIGHELLO GUIDARE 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 Colore Infermiera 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 Dire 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 Prima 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 Tesoro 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 Torre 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 Pallavolo Pallavolo Gamba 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 Guidare Guidare Colore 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 Infermiera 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 Dire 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 Prima Prima Colare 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 Base Si Imporильно E Colare Si Colare Colare pallavolo gamba gamba romanzo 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 cane punto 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 forchetta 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 interruttore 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 correre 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 corriere Raccontare. Raccontare. Pelle. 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 Umano. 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 Ventoso. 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 Romanzo. Romanzo. Cane. Cane. Punto. Punto. Forchetta. Forchetta. Interruttore. Interruttore. Correre. Correre. Raccontare. Raccontare. Pelle. Pelle. Umano. Umano. Ventoso. Ventoso. Danza. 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 Pagare. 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 Forte. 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 Colla. Colla. Nonno. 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 Serratura. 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 contare viaggio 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 gioia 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 dolce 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 danza danza pagare pagare forte forte colla colla nonno serratura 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 contare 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 viaggio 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 gioia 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 dolce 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 mano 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 ciotola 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 parimento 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 indietro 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 naso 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 presente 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 viso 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 difficile difficile mano mano ciotola ciotola volpe volpe pavimento pavimento serpente serpente indietro indietro naso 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 presente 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 viso viso mucca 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 coro lg masu lg HERE è amos su lgs – Veloce. Ridere. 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 Grido. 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 Madre. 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 Zio. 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 Lavaggio. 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 Corpo. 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 Mutta. Mutta. Molto. Molto. Costoso. Costoso. Veloce. Veloce. Ridere. Ridere. Grido. Grido. Madre. Madre. Zio. Zio. Lavaggio. Lavaggio. Corpo. Corpo. Sedia. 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 Figlia. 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 Gomna per cancellare. Gomna per cancellare. Gomna per cancellare. Gomna per cancellare. bollire, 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 arrendere, arrendere. arrendere, contanti, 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 calzini, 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 bagnato, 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 pranzo, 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 lavoro, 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 sedia, sedia, figlie, figlie, gomma per cancellare, gomma per cancellare, bollire, bollire, arrendere, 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 contanti, contanti, calzini, calzini, bagnato, bagnato, pranzo, pranzo, lavoro, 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 leggere, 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 umela, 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 giocare, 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 tenere, tenere, Tenere Tenere Ziola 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 Contro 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 Turno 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 Orso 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 Astuccio Aspettare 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 Leggere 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 Mela Mela Giocare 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 Tenere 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 Viola Viola leichter Contro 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 Returnim turno orso astuccio aspettare aspettare piatto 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 uccidere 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 odiare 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 soffio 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 nero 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 adesso ufficiale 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 rindo prendere pietda prendere pietda prendere in prestito prender in prestito CUCINARE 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 TAGLIO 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 PIATTO PIATTO UCCIDERE UCCIDERE ODIARE ODIARE SOFFIO SOFFIO NERO NERO ADESSO ADESSO UFFICIAL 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 TAGLIO TAGLIO BOCCA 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 VERDE VERDE BISOGNO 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 MAGRO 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 TACQUINO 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 LATE latte tirare osso arretrato maiale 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 bocca verde verde bisogno bisogno magro magro tacchino latte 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 tirare tirare osso osso arretrato arretrato maiale maiale pulito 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 autunno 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 prima colazione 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 gli sport blu chiamata chiamata parlare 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 grande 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 provare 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 gatto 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 pulito pulito autunno autunno prima colazione prima colazione gli sport gli sport gli sport blu blu chiamata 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 parlare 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 grande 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 provare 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 gatto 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 posta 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 pepe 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 aiuto aiuto ginocchio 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 nel dare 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 modificare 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 Malato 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 Abbaiare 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 Debole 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 Posta Posta Pepe Pepe Aiuto Aiuto Ginocchio Ginocchio Nel Nel Dare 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 Modificare Modificare Malato Malato Abbaiare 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 Debole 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 Esame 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 Alto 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 Amico Caminare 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 Amico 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 Destra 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 Piaghe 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 Skrivi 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 Scrivi Pazzo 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 Lieto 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 Esame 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 Attraverso Attraverso Alto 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 Camminare Camminare Amico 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 Destra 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 Piede Piede Scri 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 Pazzo pazzo lieto lieto sorriso, sorridere Sorriso, sorridere. Sandwich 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 visita sporco freddo conservare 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 fiore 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 vivo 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 aula sorriso sorridere sandwich sandwich visita visita sporco sporco fric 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 conservare fiore vivo volare aula coppia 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 marrone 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 dente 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 conoscere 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 rana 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 insegnante raccogliere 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 Animale Coppia Coppia Marrone Dente Dente Giù Giù Conoscere Conoscere Dito Dito Rana Rana Insegnante Insegnante Raccogliere Raccogliere Animale Animale Femmina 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 Giacca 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 Acquistare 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 Saltare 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 chiaro segreto lode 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 bene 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 inviare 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 femmina femmina giacca acquistare acquistare saltare chiaro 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 segreto segreto lode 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 bene bene Inviare. Inviare. Manzo. Manzo. Spingere. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Su. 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 Fabbrica. Fabbrica. Fabbrica Fabbrica Cravatta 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 Spiacente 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 Orgoglio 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 Gesso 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 Pasto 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 Collo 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 Spingere Dai un'occhiata Su Fabbrica Fabbrica Cravatta Cravatta Spiacente Orgoglio Gesso Gesso Pasto Collo Dado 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Capo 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 Sposare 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 Trasportare Fumo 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 Caramella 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 Vittoria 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 Dado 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 Sposare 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 Trasportare trasportare fumo fumo rompere rompere caramella caramella vittoria vittoria di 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 fermare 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 perdere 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 pollo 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 grigio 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 brutto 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 stomaco stomaco porta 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 amore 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 giallo giallo di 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 fermare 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 perdere fermare perdere limone parere parere pollo parere Stomaco. Porta. Porta. Amore. Amore. Giallo. Giallo. Morire. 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 Zanziara. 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 Cibo. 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 Barbiere. Barbiere. Tritare. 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 Nipote. Arrivo. Arrivo. Nipote. Nipote. Nipote Nipote Assente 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 Pane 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 Paura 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 Morire Morire Zanzara Zanzara Cibo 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 Barbiere Barbiere Tritare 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 Arrivo Arrivo Parano Nipote Mipote Nipote Assente Assente pane pane paura paura arrabbiato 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 verdura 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 lezione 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 caccia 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 avere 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 caccia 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 friggere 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 cappello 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 moneta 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 arrabbiato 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 verdura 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 lezione lezione canale car Caccia Caccia Avere Avere Crescere Crescere Friggere Studia Studia Cappello Cappello Moneta Moneta Asciutto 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 Scarpe Formica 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 Tartaruga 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 Punto. Invitare. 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 Presto. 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 Pompiere. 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 Corto. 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 Chiedere. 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 Asciutto. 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 Tartaruga. Tartaruga. Punto. Invitare. Invitare. Presto. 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 Chiedere. Aquila. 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 Cena. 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 Piccolo. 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 Capire. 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 Venire. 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 Passaggio. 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 Povero. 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 Godere. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Messaggio. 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 Aquila. Aquila. Cena. Cena. Peppona. Pick. Roberto. Piccolo. Pine. Piccolo. Capire. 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 Venire Passaggio Povero Godere In giro Messaggio Riso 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 Dispessore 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 Uso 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 Mangiare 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 Programma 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Orologio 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 Mossa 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 Pesce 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 Mangiare Mangiare Programma Programma Stare in piedi Stare in piedi Orologio Orologio Mossa Mossa Pesce Pesce Ottenere Ottenere Bomba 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 Trigione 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 Memoria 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 Triste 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 Speranza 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 Trova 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 Imparare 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 Menzogna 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 Lungo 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 bomba trigione memoria triste speranza trova trova imparare imparare menzogna lungo foresta foresta votazione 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 palestra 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 il giro il giro il giro il giro Gomito Elefante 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 Guardia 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 Nonna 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 Scrivania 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 Poliziotto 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 Risposta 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 Votazione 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 Gomito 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 Elefante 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 Guardia Guardia Nonna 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 Scrivania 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 Poliziotto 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 Finire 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 Famiglia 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 Pensare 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 Delfino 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 Spazzola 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 Topo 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 Vivere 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 Bicicletta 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 Infornare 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 Finire Finire Palcoscenico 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 Famiglia Famiglia Pensare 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 Delfino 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 Spazzola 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 Topo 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 vivere bicicletta infornare basso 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 assetato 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 buco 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 gunna presto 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 borsa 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 insieme mostrare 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 vendere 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 ancora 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 Basso Assetato Assetato Buco Buco Gonna Gonna Presto Presto Borsa Borsa Insieme Insieme Mostrare Mostrare Vendere Vendere Ancora Ancora Il petto Il petto Il petto Il petto Enorme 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 Dito del piede Genitori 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 Passo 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 Partire Selvaggio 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 Preoccupazione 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 Grazie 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 Valle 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 Il petto Il petto Enorme Enorme Dito del piede Dito del piede Genitori Genitori Passo Passo Partire Partire Selvaggio Selvaggio Preoccupazione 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 Grazie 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 Valle Valle Squillare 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 Patata Quattata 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 Affamato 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 Farfalla Amaro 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 Acqua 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 Camicia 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 Orecchio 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 Catturare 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 Capra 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 Falare Capra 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 Farfalla Amaro Amaro Acqua Acqua Camicia Camicia Orecchio Orecchio Catturare Catturare Capra Capra A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Piano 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 Sudarsi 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore zucchero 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 dietro a dietro a dietro a dietro a spalla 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 pantaloni prendere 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 calcio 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 a buon mercato a buon mercato pieno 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 sedersi sedersi gioia potere partere cerchio luci della parte inferiore Spalla. Pantaloni. Pantaloni. Prendere. Prendere. Calcio. Calcio. Sangue. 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 Male. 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 Vecchio. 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 Piace. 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 Ascolta. Figlio. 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 dormire mettere coltello coltello giardino giardino sangue male male vecchio vecchio piace piace ascolta ascolta figlio figlio dormire dormire mettere mettere coltello coltello giardino giardino guarda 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 dipingere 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due riempire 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 immagine bella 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 libero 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 notare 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 adolescene sonore padre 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 costa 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 Guarda Guarda Dipingere Dipingere Tutti e due Tutti e due Riempire Riempire Immagine Immagine Bella Bella Libro Libro Notare Notare Padre Costa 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 Notare Notare B Pot Liporpas Nonare E Or Estar In